Moti! Ma con l'arte dell'aquila io spiccai dal limitare della caverna un volo sì veemente, fui subito diseparato. Oh libertà, pel corpo nudo l'aere matutino sentì crosciarmi, gelido tutto rigarmi di chiarezza irrigua, gridava Icaro, Icaro, il padre mio lontano, Icaro, Icaro, nel vento e nella romba, or sì or no, mi giungeva il suo grido, or sì or no, il mio nome nomato dal timore, giungeva la mia gioia impetuosa, Icaro, e fu più fievole il richiamo, Icaro, e fu l'estrema volta. Solo fui, solo e alato nell'immensità. Passai per entro al grembo d'una nuvola, un tepore, un odore dolce e strano, eravi quasi l'alito di Nefere, madre d'Elle, che diede nome al Ponto. Il vento del remeggio i veli tenui sconvolse, un che di roseo svelò, un che di biondo, odore dolce e strano mi languidiva, inumidiva l'ali, e il vol decadde. Vidi 11 navi di prora azzurra fornite di tolda, che flagellavano il mare con la palma dei remi, in lunga eguaglianza concordi andando a impresa lontana. E vidi poi dall'erratica d'Ero salì il vapore di caste e catombi, poi non vidi altro più se non il sole, poi non volli altro più se non d'appresso mirarlo eretto sul suo carro ignito, giungerlo, farmi ardito di prendere per i freni il suo cavallo sinistro e tonte dalle rosse mari, ed ecco vidi come un'ombra lieve sotto di me nella profonda luce, ove non appariva segno alcuno del mare cieco e dell'opaca terra, ancora un'ombra vidi.